4 persone sono state denunciate presso il Tribunale di Termini Imerese per 3 incendi divampati tra agosto e settembre di quest'anno nel territorio della provincia di Palermo. A individuare i responsabili è stato il Corpo Forestale della Regione Siciliana al termine di mesi di indagini, condotte attraverso l'analisi di filmati, di videosorveglianza, telecamere nascoste e testimonianze raccolte sul territorio. Le attività investigative, coordinate dal Comando del Distaccamento di Bagheria dell'Ispettorato delle Foreste di Palermo, hanno ricostruito 3 scenari molto diversi tra loro: un incendio doloso per vendetta a Caccamo Alia, l'abbandono e l'incendio di rifiuti a Trabia, un incendio colposo a Termini Imerese. Nel primo episodio del 4 agosto il responsabile ha confessato di aver appiccato il fuoco per assio nei confronti di alcuni confinanti. Nel secondo caso, avvenuto il 13 settembre, 2 persone sono state documentate da telecamere nascoste mentre abbandonavano e incendiavano i rifiuti. Nel terzo episodio, avvenuto il 23 settembre, un anziano ha perso il controllo delle fiamme durante l'incenerimento di sfalci nel proprio terreno. Chi non rispetta l'ambiente, chi appicca incendi, chi mette a rischio il nostro patrimonio naturalistico deve sapere che non la farà franca, ha affermato l'assessore al territorio e ambiente, l'agrigentina Giusy Savarino. Ringrazio pertanto il Corpo Forestale per queste preziose e complesse indagini che hanno permesso di individuare i presunti responsabili. Un corpo forestale che sarà potenziato con l'arrivo di 369 nuovi agenti. Si procederà anche con le progressioni verticali del personale in servizio in modo da garantire continuità del comando nel distaccamento nonostante il turnover. Abbiamo inoltre incrementato i mezzi e gli strumenti innovativi di controllo del territorio e grazie all'impegno del Presidente Schifani, che ha intercettato i fondi del Governo nazionale, abbiamo attivato il PON Sicurezza, una serie di strumenti affidandoci a Leonardo SpA, leader mondiale della difesa e nella sicurezza. La Control Room partirà a breve e permetterà di mettere in rete quei sistemi di controllo del territorio grazie proprio a un corpo forestale che dopo tanti anni, forse troppi, verrà realmente potenziato con uomini, mezzi e tecnologie all'avanguardia.